La Sicilia non è solo mare e sole, è anche un luogo di storie antiche, di leggende tramandate per secoli, di miti che ancora oggi affascinano e misteriosamente resistono al tempo. Dal coraggioso Colapesce alla magia della Fata Morgana, passando per mostri marini e giganti, scopriamo insieme i miti e le leggende più affascinanti della Sicilia. La Sicilia è stata per millenni una terra di passaggio, un crocevia di civiltà. Greci, Romani, Arabi, Normanni. Tutti hanno lasciato tracce, non solo materiali, ma anche culturali. Ed è proprio dall'incontro di queste culture che nascono racconti straordinari, leggende popolari che spiegavano fenomeni naturali, storie fantastiche che davano speranza o paura, miti che ancora oggi vivono nell'immaginario collettivo. In questo viaggio vi porterò tra i più affascinanti. Iniziamo con la leggenda più celebre. Colapesce. La storia narra di un ragazzo di Messina, chiamato Nicola, che aveva una passione unica, il mare. Passava le giornate a tuffarsi e a nuotare, tanto che gli abitanti lo soprannominarono Colapesce, cioè Nicola Pesce. Secondo la leggenda, Colapesce aveva la capacità di vivere sott'acqua come un pesce e per questo riusciva a scoprire i segreti degli abissi marini. Un giorno il re Federico II volle metterlo alla prova e lo sfidò a tuffarsi per recuperare oggetti sempre più preziosi. Colapesce obbedì, dimostrando il suo coraggio, ma all'ultima sfida scese così in profondità da non riemergere più. La leggenda racconta che scoprì un terribile segreto. La Sicilia poggiava su 3 colonne e una di queste era spezzata. Colapesce decise allora di restare sul fondo del mare, a sorreggere la colonna mancante, per evitare che l'isola sprofondasse. Ancora oggi si dice che i terremoti e i vulcani siciliani siano i movimenti di Colapesce, che da secoli resiste nelle profondità dello Stretto di Messina, una leggenda che racconta il coraggio, il sacrificio e il legame eterno dei siciliani con il mare. Un'altra leggenda famosissima è quella di Fata Morgana. Gli abitanti dello Stretto di Messina conoscono bene un curioso fenomeno ottico. Nelle giornate limpide sembra di vedere le coste della Calabria vicinissime, come se potessero essere toccate con mano. Questo miraggio prende il nome di Fata Morgana. Secondo la leggenda, la Fata Morgana, sorellastra di Re Artù, viveva proprio nelle acque dello stretto. Dotata di poteri magici, si divertiva a ingannare i marinai con illusioni ottiche, mostrando città incantate e palazzi dorati che svanivano all'improvviso. Per i pescatori e i viaggiatori, quel miraggio era al tempo stesso un incanto e un pericolo, perché attirava le navi verso scogli pericolosi e correnti impetuose. Oggi la scienza spiega il fenomeno con la rifrazione della luce, ma il fascino resta immutato. Fata Morgana, infatti, continua a essere un simbolo misterioso dello Stretto di Messina. Lo Stretto di Messina non è solo il regno di Colapesce e Morgana. Qui si intrecciano anche i miti greci più antichi, come quello di Scilla e Cariddi. Secondo Omero, Scilla era una ninfa trasformata in un mostro marino con 6 teste e fauci terribili che divorava i marinai di passaggio. Sull'altro lato dello stretto viveva Cariddi, un vortice marino che inghiottiva intere navi. Per Ulisse, affrontare lo stretto significava passare tra 2 mostri spaventosi. Evitare Scilla significava cadere preda di Cariddi, e viceversa. Da qui nasce l'espressione tra Scilla e Cariddi, usata ancora oggi per indicare una scelta impossibile tra 2 pericoli. Questo mito greco, radicato nello stretto, ha reso la Sicilia un luogo leggendario già nell'antichità, temuto e rispettato da marinai di tutto il Mediterraneo. Come non parlare poi delle famose teste di moro siciliane che narrano una leggenda d'amore e vendetta. Siamo a Palermo, nel quartiere della Calza. Una giovane donna si innamora di un affascinante moro, ma scopre che lui la inganna. Ha già moglie e figli lontani nella sua terra accecata dalla gelosia. La donna lo uccide e ne usa la testa come vaso per piantare il suo basilico. Il basilico cresce così rigoglioso in quel vaso così strano che i vicini vogliono vasi uguali. Così nascono le teste di moro, oggi simbolo dell'arte e della passione siciliana. Le teste di moro ci ricordano che dietro la bellezza dell'arte popolare siciliana si nasconde spesso un intreccio di amore, dolore e memoria eterna. A Messina
C'è un'altra leggenda che ancora oggi viene celebrata con una festa tradizionale, quella dei giganti Mata e Grifone. La leggenda racconta che Mata era una bellissima ragazza siciliana, figlia di un nobile di Messina. Grifone, invece, era un saraceno venuto dal mare, un guerriero forte e temuto. Inizialmente Mata rifiutò l'amore di Grifone, ma col tempo lui cambiò, si convertì al cristianesimo e si innamorò davvero di lei. Dalla loro unione, secondo la leggenda, nacque la stirpe dei messinesi. Ogni anno a Messina, durante la festa di Ferragosto, 2 grandi statue alte più di 8 metri sfilano per la città. Sono Mata e Grifone, simboli della sua origine mitica. Un racconto che unisce amore, cambiamento e convivenza tra culture diverse, proprio come la storia reale della Sicilia. La Sicilia è un tesoro infinito di leggende. C'è la storia di Aci e Galatea, che racconta la tragica storia d'amore tra Galatea, una ninfa marina, e il pastorello Aci, figlio del dio Pan, ostacolata dalla gelosia del ciclope Polifemo. Polifemo, innamorato di Galatea, uccide Aci, scagliandogli contro un macigno. Le lacrime di dolore di Galatea e la sua preghiera commuovono gli dei, che trasformano il sangue e il corpo del pastorello in un fiume che scorre dall'Etna fino al mare, dove gli amanti si incontravano. Ci sono i racconti delle streghe e dei demoni dell'Etna, dove i vulcani diventavano la casa di spiriti iracondi. E ci sono i 1000 racconti popolari di santi, di apparizioni miracolose e di creature misteriose che popolano borghi e campagne. Ogni provincia, ogni città ha la sua leggenda unica da raccontare. Colapesce, Morgana, Scilla e Cariddi, Mata e Grifone. Leggende che ancora oggi parlano ai siciliani e a chi visita questa terra. Miti che non sono solo racconti fantastici, ma parte dell'identità profonda della Sicilia, un ponte tra passato e presente. E tu? Quale di queste leggende ti ha affascinato di più? Scrivilo nei commenti. Se ti è piaciuto questo viaggio tra i miti siciliani, lascia un like, iscriviti al canale e attiva la campanella per scoprire altri segreti, problemi e bellezze della Sicilia. Alla prossima!